Al tornar della mente che si chiuse dinanzi alla pietà di due cognati, che di trestizia tutto mi confuse, novi tormenti e novi tormentati mi veggio intorno, come ch'io mi muova e ch'io mi volga e come che io guati. Io sono al terzo cerchio della piova eterna, maladetta, fredda e greve, regola e qualità mai non l'è nova, grandine grossa, acqua tinta e neve per l'aere tenebroso si riversa, pute la terra che questo riceve. Cerbero, fiera crudele e diversa, con tre gole caninamente latra sovra la gente che qui vi è sommersa. Gli occhi ha vermigli, la barba unta e atra, e il ventre largo e unghiate le mani, graffia li spirti e di scoia e di squatra. Urlar li fa la pioggia come cani, de l'un de lati fanno all'altro schermo, volgonsi spesso i miseri profani. Quando ci scorse Cerbero il gran vermo, le bocche aperse e mostrocci le sanne, non avea membro che tenesse fermo. E il duca mio distese le sue spanne, prese la terra e con piene le pugna la gittò dentro alle bramose canne. Qual è quel cane c'abbaiando agogna e si racqueta poi che il pasto morde, che solo a divorarlo intende e pugna? Cotai si fecer quelle facce lorde dello demonio Cerbero che introna l'anime sì, ch'esser vorrebber sorde. Noi passavam su per l'ombre c'aduna la greve pioggia e ponavam le piante sovra lor vanità, che par persona, e le giacean per terra tutte quante, fuor d'una ch'a seder si levò, ratto ch'ella ci vide passarsi davante. O tu che sei per questo inferno tratto, mi disse, riconoscimi se sai, tu fosti prima ch'io disfatto fatto. E io a lui, l'angoscia che tu hai, forse ti tira fuor della mia mente, sicché non par chi ti vedessi mai. Ma dimmi chi tu sei, che in sì dolente loco sei messo, e hai sì fatta pena, che s'altra è maggio, nulla è sì spiacente. Ed egli a me, la tua città che è piena d'invidia sì che già trabocca il sacco, seco mi tenne in la vita serena. Voi cittadini mi chiamaste ciacco per la dannosa colpa della gola, come tu vedi, alla pioggia mi fiacco. E io anima trista non son sola, che tutte queste a simil pena stanno, per simil colpa, e più non fe parola. Io gli risposi, ciacco, il tuo affanno mi pesa sì ch'al lagrimar mi invita, ma dimmi, se tu sai, a che verranno li cittadin della città partita, s'alcun v'è giusto, e dimmi la cagione perché l'ha tanta discordia assalita. E quegli a me, dopo lunga tencione, verranno il sangue, e la parte selvaggia caccerà l'altra con molta offensione.
Poi appresso convien che questa caggia infra tre soli e che l'altra sormonti con la forza di tal che teste piaggia. Alte terrà lungo tempo le fronti, tenendo l'altra sotto gravi pesi, come che di ciò pianga o che n'aonti. Giusti son due e non vi sono intesi. Superbia, invidia e avarizia sono le tre faville ch'hanno i cuori accesi. Qui puose fine al lagrimabil suono e io a lui ancor vo che mi insegni e che di più parlar mi facci dono. Farinata e il tegghiaio che fuor si degni, Jacopo Rusticucci, Arrigo e il Mosca, e gli altri che a ben far puoser l'ingegni, dimmi ove sono e fa ch'io li conosca, che gran desio mi stringe di sapere se il ciel li addolcia o lo inferno li attosca. E quelli ei son tra l'anime più nere, diverse colpe giù li grava al fondo. Se tanto scendi, l'ai potrai vedere. Ma quando tu sarai nel dolce mondo, priegoti ch'a la mente altrui mi rechi. Più non ti dico e più non ti rispondo. Li diritti occhi torse allora in biechi, guardommi un poco e poi chinò la testa. Cadde con essa a par degli altri ciechi. E il duca disse a me: più non si desta di qua dal suon dell'angelica tromba, quando verrà la mimica podesta. Ciascun rivederà la trista tomba, ripiglierà sua carne e sua figura, udirà quel ch'in eterno rimbomba. Si trapassammo per sozza mistura dell'ombre e della pioggia a passi lenti, toccando un poco la vita futura, perch'io dissi: maestro, esti tormenti crescerà mei dopo la gran sentenza, o fier minori, o saran sì cocenti? Ed egli a me: ritorna a tua scienzia, che vuol quanto la cosa è più perfetta, più senta il bene, e così la doglienza. Tutto che questa gente maledetta in vera perfezion giammai non vada, di là più che di qua essere aspetta. Noi aggirammo a tondo quella strada, parlando più assai chi non ridico. Venimmo al punto dove si digrada. Quivi trovammo Pluto, il gran nemico.